Musica Un, qui, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, un, rest. Cycle one complete. Sembra così, sembra una stilidata, vero? Si va, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, rest. Cycle two complete. Struppate. È dura. Ci va. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, rest. Uno. Cycle three complete. Lavori sullo step con il legno. Prepare and work. Voglio andare a prender il soco dal Francesco. Si. Si, si. Vai. Struppate. Un, due, un, rest. Cycle four complete. Mi pene che truffiassi. Prepare, and, work. Su, giù. Work, work. Sono io. 3, 2, 1 Rest Cycle 5 complete Siamo ancora 3 Prepare And work 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 Rest Cycle 6 complete Ancora 2 Prepare And work 1 2 3 4 5 6 7 8 3 2 1 Rest Cycle 7 complete Come è? Ci siamo scaldati Prepare And work Si va Si va 3, 2, 1 Rest Tabata 1 Ok Recover For 1 minute Destra Finita Il legno Tutto posto Incrocio Punto al tacco E Braccia Un minuto Un minuto Recover Silvia Tutto bene? 1 3 4 5 6 Così non abbiamo più problemi Spero che bravo Grazie Ha perso la parte più foficosa Siamo già stremate noi Questo è facile perché alteriamo Skip squat Leg lift Però facciamo prima da una parte Poi dall'altra Ok? 1 Work 3 7 6 Rest Cycle 1 complete Potete lavorare anche in questo modo E Che così Non vi date fastidio And work Vado 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 Rest Cycle 2 complete Mi avete perso una tabata Per capire che gamba Dovevate lavorare Prepare And Vado Work 1 2 3 1 5 6 7 8 8 7 2 6 Rest Cycle 3 complete Giovanna ha provato questo Questo mi dà un senno di approvazione per questo Questo mi dà un senno di approvazione per questo 2 3 4 5 6 6 7 7 8 8 8 8 3 2 1 Piego bene Rest Cycle 4 complete Mi raccomando Giù bene Piedi sullo stesso piano eh Prepare Prepare And Si va 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 8 10 3 2 1 Rest Cycle 5 complete Siamo già al 5 Prepare And Work 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 7 2 1 Rest Cycle 6 complete Ci mancano solo 2 1 1 Prepare And Work E Su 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 Gamba in alto Su Diana Su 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 Brava Talloni a terra 3 2 1 Rest Cycle 7 Brava Ci siamo Prepare And Work 2 3 4 5 6 7 8 Up 7 3 2 1 Rest Tabata 1 Stop Recover For one minute Come è a posto? 2 3 2 1 Rest 2 3 2 1 Rest Come è? Mi cadono anche gli occhiali a me. Una cosa per volta. Prima i capelli. Prepare and work. Si va. 3, 2, 1, rest. Cycle 2, complete. Secondo me non lo fate bene. Non dovete alzarle, dovete portarvi gli occhi al petto. 3, 2, 1, work. Figlia. Da qui. 3, 2, 1, rest. Cycle 3, complete. Vai, bloccalo. Tolgo gli occhiali. Prepare and work. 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 3, 2, 1, rest. Cycle 4, complete. 3, 2, 1, rest. Cycle 5, complete. 3, 2, 1, rest. Cycle 6, complete. Prepare and work. 3, 2, 1, rest. 3, 2, 1, rest. 1, 3, 2, 1, rest. Tabata 1, complete. Rimetto gli occhiali, bevo, avete l'acqua, intanto ricovero per un minuto, colpeggio è passato. Corriata se felice.